Per favore, iscriviti al mio canale YouTube. Sei bellissimo! Mi piaccio il tuo stile. Dovresti essere fiero di te stesso. Mi piace il tuo atteggiamento. Mi piace il tuo atteggiamento. Mi piace il tuo atteggiamento. Sei un ottimo ascoltatore. Mi piace il tuo sorriso. Sei meraviglioso! Mi piace il tuo nome. La tua voce è fantastica! Mi piace il tuo atteggiamento. Sei davvero forte! Mi piace il tuo atteggiamento. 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 Amiro il tuo coraggio. Sei un'ispirazione per tutti noi. Aprezzo la tua onestà. Hai un grande senso dell'umorismo. Sono così fortunato di conoscerti. Senti bilgənim üçün, özümdü iygilüktü səzèm. Hai un buon profumo. Non riesco a smettere di pensarti. Sei così intelligente. Mi piace il modo in cui cammini. Sei bellissimo, comi sempre. Mi piace il modo in cui pensi. Sei un vero amico. Mi piace la tua energia. Mi piace la tua energia. Mi piace la tua energia. Sei un ottimo esempio per tutti noi. mi piace la tua sicurezza in te stesso. Hai le migliori idee. Ammiro la tua tenacia. Mi piace il secondo coraggio. Mi piace il必bao. Si è altissimo, dov Count物 девi versi. Lifflemson termini hanno messi, qui un punto ozzies. Sei così unico Amo i tuoi video Sei davvero qualcosa di speciale Sono innamorato di te Sei un raggio di sole Ammiro la tua spontaneità Sei irresistibile Mi piace il tuo entusiasmo Sei un visionario E non vediamo Il giusto Il giusto Il giusto Il giusto Ammiro il tuo ottimismo. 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 davanti a te amo la tua creatività hoi lop tappanina soqtanam hoi lop tappanina soqtanam sei una donna potente sono cosi felice che ci siamo trovati bere bere bezdi tappanibizgha razımın bere bere bezdi tappanibizgha razımın bere bere bezdi tappanibizgha razımın sei un uomo molto attraente aya bai keli şimdü adamsın aya bai keli şimdü adamsın aya bai keli şimdü adamsın sono cosi felice di vederti hai un corpo fantastico tappanibizgha razı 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 I tuoi genitori devono essere così orgogliosi di te. I tuoi genitori devono essere così orgogliosi di te. Mi fido di te. Sağa ishenem. Il tuo sorriso mi rende sempre felice. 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 Mi rende sempre felice. Il tuo sorriso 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 mi rende sempre felice. Sono così felice che ci siamo incontrati. Il tuo sorriso mi rende sempre felice. Il tuo sorriso mi rende sempre felice. Il tuo sorriso mi rende sempre felice. Sei così gentile! Mi piace il tuo accento. Sei fantastica con quel vestito! Ti voglio bene! Ti amo! Sei un ballerino fantastico! Sono bici ecensin! Sono bici ecensin! Ti credo! Sono bici ecensin! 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 C'erano, non siete alti! Sono bici ecensin! Sono bici ecensin! Sei un cantante di incredibile talento. Sono così orgulloso, dite. Sei la migliore mamma del mondo. Dì no jüzündo gu, en sonun apasın. Dì no jüzündo gu, en sonun apasın. Dì no jüzündo gu, en sonun apasın. Voglio vederti. Dì no jüzündo gu, en sonun apasın. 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 Amo i tuoi occhi? Sei cosi divertente! Aya bai tamasha chill ekensin. Aya bai tamasha chill ekensin. Voglio baciarti. Seni öpkum kelet. Seni öpkum kelet. Seni öpkum kelet. Dovresti essere un modello. Modell bolshun kerek. Modell bolshun kerek. Amo lavorare kunte. Seni öpkum kelet. Seni öpkum kelet. Seni meni ngeo'u istu ja'at. Tuu parti gioya akiti jirkonda. Senti kurja'an adamnara qobanich alup kelet. Senti kurja'an adamnara qobanich alup kelet. Senti kurja'an adamnara qobanich alup kelet. Seni öpkum kelet. Senti kurja'an adamnara. Senti kurja'an adamnara qobanich alup kelet. Senti turja'an adamnara qobanich alup kelet. Sei il mio eroe. Menni in carmanimsi. Ti voglio sposare. Sei così affascinante. Se nemmenem ulungum kelet. Se nemmenem ulungum kelet. Se nemmenem ulungum kelet. Sei così affascinante. Mi piacerebbe vivere conti. Se nemmenem ulungum kelet. Se nemmen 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 ulungum kelet. Grazie per il tuo sostegno. Grazie per tutto il tuo aiuto. Grazie per le parole gentili. Grazie per aver guardato il mio video. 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 Grazie per aver guardato il mio video.